Ma la mia non brucia! Mi ridate la città? Mi ridate la città? Mi ridate la città? Stai chiamando in cielo? Stai chiamando in cielo? Ah, una faccia, la città? Ma dove è la sesta? Perché c'è tanto fumo? Mando fumo, ma cosa è? Si sta rompendo, vieni qua! E' presto per i bambini! Ah! Brucia! No, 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 no! Piuttosto che farla bruciare, lanciala! Ma la mia non prende fuoco tutta! Io ho paura, non la lascio sopra! Io non la lascio sopra! Stai adotto, stai adotto! Lancia, lasciala! Lasciala, Tori! Wow! Uuuuh! Noi! No! Un minuto! Oddio! Non si questa, secondo me, se la lascia in... Ma... Ma... Tritti! Che sto... Corriè, Corriè! E lì qua! Che schifo è! Corriè! Ma c'è perché è stata un po' da sopra? Ma va a portare un po' La carta che non c'è dentro! Gatti! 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 Gatti, ma mai vi ho saputo di andare verso l'alto? Sì o no? Io non la voglio lasciare! Ti si bruciava di mano! Che si è bruciata! No! Non vedo! No! No! Basta! Stando! No! Non ti fa' un po' No! Non ti fa' un po' Non ti fa' un po' Non ti fa' un po' Guarda, ho finito il braccio! Voliamo! Voliamo! Stai in sinistra! Vai! Vai! La mia stanza! Vai! No! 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 Ci vende! Ci vende! No! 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti